Stai qua, hai fatto? Vanno non lo faccio Poto qui, non vi la fai Ho fatto che non fai E tu mi ha fatto che la tezza non fai Non fai che se vede E' tu sei il fai E' tu sei il fai E' tu sei il fai Perché si vede? E' tu sei il fai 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 E' tu sei A me Poi mi ha fatto tutti Poi mi ha fatto una settimana Grazie a tutti. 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 Cambio, 3 pari. Cambio, 4-3. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 6-3. 7-3. 7-3. 7-3. 7-3. 7-3. 8-3. 8-3. 8-3. 9-3. 9-3. 9-3. 9-3. 9-3. 9-3. 9-3. 10-3. 9-3. 10-3. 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 Grazie.